definito decotta la holding Atlantia dei Benetton, nuovo attacco del vice premier Di Maio, il prima possibile la revoca della concessione ad autostrade. Zaia, parole preoccupanti che hanno effetti sull'immagine all'estero e torna a parlare di autonomia, situazione imbarazzante. Concorsi truccati all'università, max inchiesta della procura di Catania, raffica di docenti indagati e 9 sospesi, coinvolti anche professori di Padova e Venezia. La presenza di neolaureati senza pratica clinica in pronto soccorso sulle ambulanze va impedito perché mette a rischio la vita dei pazienti. L'attacco della Nao Assomed del Veneto. Il sindacato dei medici presenta una diffida a tutte le aziende ospedaliere italiane. Il ventilatore acceso in camera per combattere il caldo va in cortocircuito, rogo in un'abitazione di Este. I vigili del fuoco trovano il corpo carbonizzato di un'anziana. Anche oggi una giornata di disagi per il caldo torrido in tutto il Veneto. Continua il boom di accessi in pronto soccorso negli ospedali, ma le temperature, pur restando alte, sono destinate a calare già da domani. Individuati dalla polizia gli autori dei colpi esplosi contro un camper di nomadi a Villorba. Il motivo che avrebbe scatenato l'agguato? La convinzione che avessero rubato l'anello della mamma morta di uno degli arrestati. Da centrale elettrica a villaggio turistico open air, innovativo e sostenibile. L'impianto di Porto Colle cambierà completamente. Il progetto è stato presentato oggi in regione. Nel parco Salvart sopra Roana, colpito dalla tempesta Vaia, volontari al lavoro per riportare l'area alla bellezza di un tempo. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Dunque in primo piano la politica, perché continua il botta e risposta tra Lega e 5 Stelle. Dopo aver definito decotta la holding Atlantia dei Benetton, arriva un nuovo attacco del vice premier Di Maio che dice il prima possibile la revoca della concessione ad autostrade. Zaia ribatte parole preoccupanti che hanno effetti sull'immagine all'estero. Zaia che poi torna a parlare di autonomia e dice è una situazione imbarazzante. Il sistema delle concessioni fu concepito per ammortizzare l'investimento del privato, non per tenere una rendita vita natural durante per generazioni e generazioni di Benetton. Se tu hai delle intenzioni di togliere concessioni o quant'altro, hai delle regole, hai delle leggi e hai dei contratti. Penso che sia inutile annunciarlo in questa maniera, se hai intenzione di farlo penso che ci siano gli strumenti, i canali e le modalità che non sono quelle degli annunci televisivi. Il solco Lega 5 Stelle, se ce ne fosse bisogno, trova sempre nuovi argomenti per allargarsi e così nel giorno in cui a Genova Luigi Di Maio e Matteo Salvini assistono alla demolizione del ponte Morandi, teatro dell'immane tragedia che coinvolse Atlantia, la holding dei Benetton, arriva la nuova stoccata del vice premier pentastellato sulla revoca della concessione ad autostrade per l'Italia. La procedura di revoca deve essere avviata e su questo non ci sarà nessuna intervista e nessuna dinamica di governo che possa fermarci. Non faccio l'avvocato difensore di Atlantia, puntualizza Zaia, ma dopo che Di Maio ha definito la stessa Atlantia decotta, scatenando le vertigini in borsa e il contrattacco dei Benetton, il governatore ribadisce. L'aspetto secondo me più preoccupante è l'immagine che diamo. Pensate a uno straniero, all'attrattività dei capitali, alla voglia di fare impresa. Noi veniamo da un territorio che fortunatamente ha 600.000 partite IVA. Se non c'è più certezza del diritto e se c'è un approccio come questo, immagino che se un'azienda ha 2 opzioni da scegliere, la nostra scarta sempre. Poi stiamo parlando di un'azienda che di fatto ha radici in Veneto e questo non lo posso non ricordare. È un'azienda che comunque ha radici in Veneto, voi confrontarti con questa azienda, farlo per le vie ufficiali, ma così. Solco con i 5 Stelle che diventa voragine sul tema autonomia. Abbiamo assistito a delle scene che sono a dir poco stucchevoli e anche imbarazzanti. Continuo a sentire esponenti autorevoli di questo governo e di questa maggioranza che parlano del nostro progetto e si capisce chiaramente che non lo hanno neanche letto. Ho apprezzato le parole del Presidente del Consiglio, lo potete registrare, ho apprezzato le parole del Presidente del Consiglio, penso sia utile da parte sua e abbia fatto bene cominciare a pensare ad avvocare a sé la pratica, perché ho l'impressione che la pratica se non ha una direzione rischia di essere una pallina in un flipper. La cronaca, università e concorsi truccati, bufera sugli atenei italiani. Il rettore dell'Università di Catania e altri 9 professori sono stati sospesi dal servizio. Sono indagati per associazione a delinquere e corruzione turbativa d'asta. Le indagini hanno coinvolto anche delle università venete e quelle di Padova e Venezia. Al centro delle indagini 27 concorsi. Sono complessivamente 20 professori indagati dagli atenei di Bologna, Cagliari, Catania, Catanzaro, Chieti Pescara, Firenze, Messina, Milano,
Napoli, Padova, Roma, Trieste e Venezia. Sono coinvolti perché avrebbero partecipato in qualità di membro esterno alla commissione che valutava i candidati nei 27 concorsi che sarebbero stati truccati, e in particolare riguardano l'assegnazione di 17 posti per professore ordinario, 4 per professore associato e 6 per ricercatore. La Guardia di Finanza di Venezia, ha scoperto un giro di fatture per operazioni inesistenti che permetteva di frodare il fisco tramite la creazione di falsi debiti tributari. Davano vita a nuove imprese o ne utilizzavano altre in difficoltà finanziaria per poi emettere fatture per operazioni e prestazioni inesistenti. In questo modo creavano costi fittizi e generavano crediti IVA inesistenti che venivano quindi ceduti ad aziende in compensazione di debiti tributari. E questo è il sistema che un gruppo di commercialisti aveva architettato per frodare il fisco, ma che è stato scoperto dalla Guardia di Finanza di Mestre. Nel giro ci sono 11 aziende, molte delle quali veneziane, e 15 persone indagate a Venezia, Treviso e in altre regioni, ma il commercialista ritenuto inventore di questo sistema ha lo studio a Mestre. Questo è nel dettaglio il sistema che veniva utilizzato. Erano tutte società comunque con volumi di affari molto bassi, e individuiamo dei commercialisti e consulenti tributari che avevano sede sia qui a Mestre che a Pescara, che sostanzialmente offrivano questo pacchetto all inclusive a diverse società reali che venivano così a pagare meno imposte o utilizzavano i crediti IVA creati da queste società fittizie per poter abbattere il debito nei confronti dello Stato, il debito tributario. I commercialisti coinvolti in questa indagine erano, secondo gli inquirenti, il fulcro del sistema. I commercialisti ovviamente fungevano da creatori dell'attività criminale, chiamiamola in questo senso allargato, perché individuavano le società che poi venivano portate a morire sostanzialmente, individuavano i prestanomi da mettere a capo di queste società che poi avrebbero dovuto emettere le fatture per operazioni esistenti e poi morire, e in alcuni casi individuavano anche le società che avrebbero potuto utilizzare le società o le fatture false o i crediti IVA. Il volume economico del trucchetto è davvero notevole e ammonta a svariati milioni di euro. Le fatture per operazioni esistenti sono intorno agli 11 milioni di euro, mentre l'imposta evasa l'abbiamo quantificata in 3 milioni e 200 mila euro. Abbiamo in questi giorni proceduto al sequestro di diversi terreni, immobili, automezzi e conti correnti delle varie società coinvolte per l'importo dell'imposta evasa. La presenza di neolaureati senza pratica clinica in pronto soccorso e sulle ambulanze è un fatto gravissimo, illegale e va impedito perché mette a rischio la vita dei pazienti e riduce la sicurezza delle cure. È la forte denuncia fatta dal segretario regionale del Veneto della NAO Assomed, Adriano Benetazzo. Intanto il sindacato nazionale, il maggiore della categoria medica, ha presentato una diffida a tutte le aziende ospedaliere italiane e alle regioni contro l'utilizzo di giovani medici senza specializzazione nei concorso, reclutati da cooperative private e non valutati dalle ASL. A partire è stato il Veneto, spiega Benetazzo, nel 2016, ma ora si è diffusa a macchia d'olio in tutte le regioni la pratica dei camici bianchi con contratti libero professionali a chiamata diretta o attraverso le cooperative a cui si appoggiano. È una pratica, continua ancora Benetazzo, incostituzionale, illegale, che le ASL non possono continuare a seguire perché viola la legge dello Stato che obbliga ai concorsi per l'impiego nel pubblico. Il ricorso a quel tipo di contratto è stato dichiarato illegittimo anche dal Consiglio di Stato. Giornata di sciopero per i dipendenti della giustizia che denunciano la crisi occupazionale e il preoccupante quadro delle fuoriuscite. L'inerzia del Ministero della Giustizia nei confronti delle rivendicazioni dei lavoratori e del servizio giustizia si protrae ormai da troppo tempo, e quindi abbiamo deciso di intraprendere come estrema ratio un'azione di sciopero per sensibilizzare sia l'opinione pubblica che il Ministero a dare ascolto a quelle che sono ormai le richieste che da anni facciamo.
Amministrativi di tribunali e procure hanno incrociato le braccia per lo sciopero nazionale del personale proclamato da CGIL, CISL, UIL e da UILPA. A Venezia la protesta è andata in scena alla Cittadella della Giustizia in Piazzale Roma. Questa situazione va avanti da molto tempo, numerosi sono stati i tentativi di ragionamenti con l'amministrazione attuale, col Ministro e anche con quello precedente. Purtroppo non hanno sortito un effetto positivo e siamo arrivati allo sciopero. Le motivazioni sono numerose e riguardano tutto il personale della giustizia in tutte le funzioni che vengono svolte. Mancate assunzioni, mancate riqualificazioni, mobilità forzate e salario accessorio non adeguato al tipo di professionalità dei lavoratori. Riguardo alle assunzioni è indispensabile la stabilizzazione dei precari che oggi gravitano nel Ministero della Giustizia e che non hanno ancora soddisfazione per un posto di lavoro che sia degno di questo nome. Da tempo i sindacati denunciano la crisi occupazionale e il preoccupante quadro delle fuoriuscite. Quando si fanno gli accordi vanno rispettati, il Ministero purtroppo a scapito anche del servizio che si dà alla collettività, perché anche questo noi guardiamo il servizio alla collettività, non riconosce la nostra dignità professionale, impedendoci le riqualificazioni, impedendoci di avere dei ruoli che ci spettano dopo tanti anni di servizio e soprattutto per alleviare i carichi di lavoro che sono veramente enormi. Torniamo alla cronaca. È morta nella notte mentre dormiva nella sua abitazione la vittima, una 96enne di Este nel Padovano. Tragedia nella notte a Este, una donna di 96 anni, di Amede Toniolo, è morta vittima di un incendio divampato nella sua abitazione di via Ariosto. Le cause del rogo sono in corso di accertamento, ma sembra che sia stato provocato dal cortocircuito del ventilatore che teneva vicino al letto e da lì le fiamme si sono propagate velocemente al materasso. La vittima, che viveva sola, avrebbe cercato di fuggire verso l'ingresso, ma non ce l'ha fatta. Sul posto i carabinieri della compagnia locale e i vigili del fuoco. L'allarme è stato lanciato verso le 6 dai vicini, preoccupati per l'odore di bruciato che proveniva dalla casa singola abitata dall'anziana. Sono in corso accertamenti da parte degli investigatori. E adesso il caldo, quella di ieri è stata la giornata più incandescente, toccati in Veneto i 40 gradi, in aumento gli interventi dei sanitari del SUEM a causa della calura anche nei posti di lavoro. Intanto resta in gravi condizioni l'operaio romeno colpito ieri probabilmente da un colpo di calore mentre stava lavorando in un cantiere nel Trevigiano. Ricordiamolo, sono 3 al momento le vittime, tutte decessi riconducibili al caldo che è destinato a permanere anche nei prossimi giorni, ma le temperature sono in lieve diminuzione. Secondo gli esperti questi sono i giorni più caldi destinati a battere ogni record per il mese di giugno. Oggi la colonnina di mercurio a Treviso si è fermata a 35 gradi, ieri nel capoluogo della Marca si sono raggiunti 38 gradi. A dimostrazione della calura intensa della giornata di giovedì, gli interventi da parte della SUEM che sono aumentati del 30% rispetto alla media giornaliera, 40% in più invece di chiamate al 118, passate dalle 250 che si registrano mediamente alle quasi 400 di ieri. Circa 100 interventi più o meno sono stati fatti proprio presso il domicilio delle persone che chiamavano, ma altresì sono state condotte missioni di soccorso per malori che si sono verificati appunto per strada, all'interno delle auto, in posti pubblici, all'interno dei luoghi di lavoro. E stava proprio lavorando in un cantiere a Susegana l'operaio di 44 anni di origini romene che ieri probabilmente a causa di un colpo di calore ha perso i sensi cadendo a terra, trasportato all'ospedale di Conegliano in gravissime condizioni. In generale comunque molti degli interventi del SUEM hanno interessato pazienti con fragilità pregresse. Vuoi legata all'età o alla presenza di patologie soprattutto respiratorie o cardiache croniche che con l'esposizione al caldo per più giorni possono scompensarsi. La giornata più difficile sul fronte caldo dunque è stata quella di ieri, quando in generale nella Marca le temperature hanno sfiorato i 40 gradi. Con un disagio fisico elevato sostenuto dalle temperature sopra la media, dall'assenza di ventilazione, da un alto tasso di umidità.
Oggi temperature lievemente in calo e una maggiore ventilazione hanno migliorato la situazione, ma rimangono comunque superiori alla media giornaliera gli interventi del SUEM e le telefonate, già un centinaio alle 16, soprattutto per colpi di calore, traumatismi dovuti a caduti in strada a causa di malori. In questi giorni sono stati potenziati in modo strutturato i mezzi impiegati per il soccorso. Restano validi i consigli di sempre. L'USL 2 ha provveduto già nei giorni scorsi a distribuire anche nei posti di lavoro un vademecum con le giuste condotte da adottare per non incorrere in problemi fisici. Arrestati dalla squadra mobile di Treviso gli autori dei colpi esplosi contro un camper di nomadi a Villorba. Il motivo che avrebbe scatenato il blitz nel quale era rimasta ferita una donna di 49 anni era la convinzione che avessero rubato l'anello della mamma morta di uno degli autori dell'agguato. Pochi giorni prima della sparatoria a Villorba c'era stato un furto in un cascinale a Volpago. Erano stati rubati alcuni attrezzi da lavoro, ma soprattutto l'anello della mamma morta quando era ancora piccolo. Un affronto che non poteva assolutamente lasciar perdere. Così il proprietario dell'abitazione, Fabrizio Rizzardo, 46 anni, agricoltore, ha iniziato una vera e propria caccia ai ladri. Il motivo principale dell'azione di fuoco risiede appunto in una sorta di vendetta diretta al recupero di un anello che rappresenta per il feritore un cimelio al quale evidentemente era molto legato. Poco dopo Rizzardo, assieme ad un complice agrippino, Martignago, 55 anni di Povegliano, legato al mondo dei nomadi, aveva identificato, secondo lui, la coppia responsabile del furto, ovvero marito e moglie entrambi nomadi sistemati con il loro camper in un terreno privato a Villorba. È iniziata quindi prima una trattativa per riavere l'anello, ma quando marito e moglie hanno negato di aver messo a segno il furto è scattato il blitz. Il 14 giugno i due arrestati sono arrivati nei pressi del camper ed hanno esploso 3 colpi, 2 sparati all'altezza del letto in cui marito e moglie di 49 e 48 anni dormivano e un terzo finì per trapassare l'abitacolo all'altezza della cabina di guida. La donna rimase ferita ad una gamba e venne trasportata in ospedale con la frattura del femore. Immediate le indagini da parte della squadra mobile. Grazie ai filmati delle telecamere di videosorveglianza presenti nella zona, gli investigatori sono riusciti a identificare un SUV di colore scuro che fuggiva dalla zona. Si trattava del mezzo di Rizzardo, all'interno del quale venne trovato poi uno dei 3 bossoli esplosi quella notte a Villorba. Gli altri 2, oltre alle 3 ogive, sono state recuperate sul posto. Secondo i primi accertamenti la pistola utilizzata sarebbe una calibro 9x19 di fabbricazione cecoslovacca. I 2 sono stati arrestati per duplice tentato omicidio. Entrambi si trovano attualmente rinchiusi in carcere a Santabona. Le indagini continuano per accertare anche il furto subito da Rizzardo. Si tratta di persone che gravitano nell'area dei nomadi. Si tratta di persone che non hanno un'occupazione precisa e che vivono nelle zone di campagna che sono prospicienti la città. Adesso qualche istante di pubblicità, tra poco. Di nuovo in diretta, Porto Tolle rinasce e cambia volto con una vocazione turistica. Il progetto è stato presentato oggi in Regione. Da centrale elettrica a villaggio turistico open air, innovativo e sostenibile. L'impianto di Porto Tolle cambierà completamente. Il progetto è stato presentato a Palazzo Balbi alla presenza del governatore Zaia e delle parti coinvolte. È uno dei tanti progetti che abbiamo lanciato nel 2014 nel programma Future ed è una rinascita. Noi avremmo potuto fare 23 funerali di siti produttivi ormai non più necessari e abbiamo detto facciamo 23 rinascite a vite diverse. Qui la rinascita è a vita turistica, è una proiezione completamente diversa dal nostro business, da soli non avremmo mai potuto pensarla, ma ci siamo arrivati con un grande esercizio di condivisione con il territorio, con le istituzioni, con imprenditori, con l'università che ci hanno aiutato, ricordo il Politecnico di Milano e quella di Padova in questo caso, per trovare il progetto che convincesse tutti, non solo noi, ma tutto il territorio.
In base ai principi dell'economia circolare e della sostenibilità, l'impianto offrirà un'opportunità di sviluppo per il territorio grazie al progetto Delta Farm, con la creazione di un innovativo villaggio turistico destinato a diventare un nuovo punto di riferimento per il settore outdoor in Europa e un volano per la valorizzazione del Delta del Po. Si passa da un sito industriale a un sito turistico, quindi tutto ciò che concerne in un territorio che l'ho detto prima è veramente meraviglioso e di pregio, perché il sito Mabun Escut è il Parco regionale del Veneto, quindi credo che dia proprio quella valorizzazione in più per dare poi veramente gambe a un turismo che da noi ancora è un po' fermo, è naturalmente di nicchia, però sta facendo numeri importanti in queste ultime stagioni. La soluzione individuata per dare nuova vita alla centrale di Porto Tolle è la dimostrazione concreta di come sia possibile creare valore attraverso progetti che mettano al centro la sostenibilità. Una bellissima sfida per tutto un territorio, un investimento da 60 milioni di euro, 400 posti di lavoro. Pensate che questa nuova realizzazione turistica darà più posti di lavoro della centrale che c'era prima e soprattutto vuol dire valorizzare un territorio meraviglioso da un punto di vista naturalistico e ambientale. Penso che sia la vera sfida del futuro non solo di Porto Tolle ma di un'ampia parte del nostro delta. Ci spostiamo adesso nel Vicentino per andare a vedere com'è la situazione nel parco Selvart sopra Ruana, colpito dalla tempesta Vaia. I volontari sono al lavoro per riportare l'area alla bellezza di un tempo. Selvart, il parco di sculture e installazioni di legno scolpite sopra Ruana da artisti di tutto il mondo, non è passato indenne dalla tempesta Vaia dello scorso autunno. Il percorso in mezzo agli abeti rossi e larici, che da 4 anni sta entrando nel cuore di Chiama l'Altopiano d'Asiago, ha subito la furia del vento, alberi schiantati, sculture spezzate, sentieri quasi cancellati. Dopo lo smarrimento iniziale però i volontari e gli amici del parco hanno iniziato a ripulire con un impegno e fatica i sentieri, a spostare piante gigantesche, a rimuovere radici, rami, fogliame, questo per rendere il bosco nuovamente accessibile, anche se almeno 6 delle sue 26 opere sono andate perdute. Lo scultore Marco Martalara, abituato a plasmare una materia viva come il legno, sa che la sua creatura subisce gli umori del clima e della natura stessa e non si scoraggia. Sì, infatti ho capito anche che muore lentamente una pianta quando cade, non è che muore come una persona sul colpo, si sradica, sta lì ferma e lentamente perde la sua vitalità. La sfida quindi è ripartire su basi antiche, quelle dei boschi feriti ma sempre pronti a rinascere, così come pronta a rinascere ogni giorno è l'attività degli artisti. Anche oggi ha un significato molto importante, perché stiamo proprio cercando di ricostruire questi luoghi con una nuova programmazione di artisti che arriveranno qui per il simposio 2019 dal 23 al 28 di luglio e che quest'anno proprio hanno lavorato sulla tematica della rinascita, della ricostruzione, del fragile equilibrio tra l'uomo e la natura, e l'arte, come sappiamo, insomma, ha questo grande potere anche proprio di ricreare questo grande equilibrio. Per osmosi, con ritmi naturali, la natura stessa, alleata dell'arte, fa da sola quella che noi chiamiamo pomposamente marketing territoriale, ma è inutile nascondersi che un parco di land art ha bisogno di aiuto e di profonda condivisione della comunità di cittadini dal territorio. Sì, diciamo che l'idea del comune è di continuare a sostenere questa grande intuizione che ha avuto il nostro scultore Martalar, perché da un'idea tratta e nata dall'amore per la natura si è rivelata poi essere anche un grandissimo messaggio che viene dato anche alla popolazione per sensibilizzare quelli che sono stati poi i danni della tempesta Vaia. Quindi il messaggio che dopo una catastrofe di questa entità possa rinascere un qualcosa, ecco, prendono vita opere che danno valore a qualcosa che è caduto. La sfida della natura è raccolta, l'uomo non può mai vincerla, ma può abbandonarsi alle sue manifestazioni anche più estreme e trarne insegnamenti per il futuro. Presentata questa mattina al Caffè Pedrocchi di Padova la prima edizione del Festival della Cucina Veneta. La tradizionale cucina veneta, quella genuina delle nonne, fatta di ricette gustose con i prodotti del territorio, sarà la protagonista di una 3 giorni dedicata al gusto. Si svolgerà dal 5 al 7 luglio dal Bignazzico il primo Festival della Cucina Veneta, un'iniziativa che parte dalla volontà di contribuire alla promozione delle ricchezze enogastronomiche del nostro territorio.
Questo festival, il 5, 6, 7 di luglio ad Albignasico, serve per creare una sintesi del meglio dei nostri prodotti e dell'eccellenza del territorio. L'obiettivo è arrivare a Cortina nel 2026, quindi con le Olimpiadi sulla neve, e questo grandissimo risultato che abbiamo avuto grazie anche all'opera del governatore della Regione Veneto, Zaia, e di tutto il sistema veneto che è riuscito a fare rete, e portare la cucina veneta di fronte a un pubblico internazionale nel 2026. La manifestazione, patrocinata dalla Regione Veneto, propone eventi di degustazione con 2 tipologie di menù, uno solo di pesce e l'altro di carne, e poi laboratori, show cooking e dibattiti sulla cucina tradizionale veneta. Lo scopo è quello di unire le imprese del territorio con la cultura, coinvolgendo la cittadinanza. La nostra regione è la prima regione italiana per prodotti di qualità e specialità tipiche, un patrimonio di identità, gusti e sapori che si specchia nella cucina e nella ristorazione veneta. Valorizzare la buona tavola veneta significa dunque restituire valore aggiunto al settore primario. Ricordo che il Veneto ha 75.000 imprese agricole che danno 6 miliardi e 300 milioni di prodotti del primario, 91 tra le sigle ADOP, DOC e DOCG e 350 prodotti tipici, quindi noi li presenteremo, non so quasi tutti, ma è importante che comunque sia in questa manifestazione che premia il settore primario, i prodotti del Veneto, lanci l'appello a tutti i ristoratori della nostra regione, ma anche fuori, perché usare le materie prime della nostra agricoltura, da una parte si dà un prodotto di alta qualità alla nostra cucina, quindi a tutti i cittadini, dall'altra parte diamo anche un reddito alle nostre imprese agricole. È tutto, previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buon proseguimento di serata. Ben ritrovati al meteo. Sole e caldo anche nella giornata di sabato, a dir il vero in lievissima attenuazione dopo i picchi dei giorni scorsi in cui sono stati frantumati molti record dell'estate più calda di sempre, quella del 2003. Nel dettaglio sul Veneto sarà soleggiato su tutti i settori, il cielo sarà sereno e sgombro da nubi ovunque, non sono attese precipitazioni. Temperature minime tra 19 e 24 gradi, valori massimi compresi invece tra 29 e 33 gradi. Situazione simile anche sul Friuli Venezia Giulia, con ampio soleggiamento dappertutto, il cielo infatti sarà sereno e non sono previste precipitazioni particolarmente degne di nota. Temperature minime tra 22 e 25 gradi, massime oscillanti tra i 29 e i 32 gradi. Non cambia la previsione sul Trentino Alto Adige, dove avremo condizioni di tempo stabile e soleggiato e il cielo si presenterà terso e limpido su tutti i settori. Temperature minime tra 19 e 20 gradi, massime sui 34 gradi circa. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci.